O rompere O rompere O rompere O rompere Arriso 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 Triste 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 Stomaco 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 Appena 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 Nonno Nonno Visita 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 Caldo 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 Dito Dito del piede Dito del piede Dito del piede Righello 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 O rompere Rompere Riso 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 Trova Trova Matita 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 DARE Dare Verdi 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 Odiare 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 Amaro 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 Figlia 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 Prima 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 Imparare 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 Sedia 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 Trova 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 Matita Matita Dare Dare Verdi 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 Odiare Odiare Amare Amare Ponte Amaro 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 Imparare. Sedia. Sedia. Venire. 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 Medico. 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 Ascolta. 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 Debole. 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 Magro. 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 Zio. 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 Una per cancellare. Sotto. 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 Tirare. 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 Rana. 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 rana venire venire medico medico ascolta ascolta debole debole magro magro zio zio gomma per cancellare gomma per cancellare sotto sotto tirare tirare rana rana punto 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 chiamata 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 stivali viso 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 visione viso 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 vis 그러� 그러�uso viso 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 presente presente acqua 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 giovane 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 collo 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 punto punto chiamata chiamata stivali viso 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 dito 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 dove dove presente presente acqua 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 giovane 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 collo collo cor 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 beri patata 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 fra costoso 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 notare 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 cane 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 cucciolo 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 malato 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 abbastanza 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 spazzola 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 Correre Correre Patata Patata Fra Fra Costoso Costoso Notare Notare Cane Cane Cucciolo Cucciolo Malato Malato Abbastanza Abbastanza Spazzola Spazzola Ventoso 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 Seguire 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 Lode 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 Amico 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 Gli Sport Amore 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 Provare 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 Sicuro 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 Ventoso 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 Seguire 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 Pantaloni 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 Lode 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 Allunno Allunno Amico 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 Gli Sport Gli Sport Amore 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 Provare Provare Sicuro Elefante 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 Uovo Família Famiglia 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 Ottenere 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 Delfino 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 Sentire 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 Destra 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 Ricco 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 Arretrato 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 Elefante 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 Delfino Delfino Sentire Sentire Destra Destra Ricco Arretrato Arretrato Difficile Difficile Lavaggio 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 Calcio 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 Cucina Piace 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 Invitare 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 Verdura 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 Dentista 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 Uccidere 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 Ginocchio Ginocchio Lavaggio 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 Calcio Calcio Chiedere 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 Cucina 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 Piace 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 Invitare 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 Verdura Verdura Chiedere Invitare Dentista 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 Uccidere Uccidere Ginocchio Ginocchio Indietro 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 Acquistare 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 Dopo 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 Volare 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 Friggere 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 Blu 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 They Med Utd prestige Ecco Colore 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 autunno marmellata indietro acquistare dopo dopo volare friggere blu blu prendere in prestito colore autunno marmellata marmellata volpe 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 male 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 dietro dietro a inizio sopra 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 conservare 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 forchetta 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 maia maiale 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 asciutto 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 animale animale volpe volpe male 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 a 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 inizio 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 sopra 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 conservare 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 forchetta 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 maia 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 asciutto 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 animale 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 risposta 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 vecchio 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 Camicia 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 Crescere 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 Tigre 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 Solo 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 Aula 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 Sensazione Tornkk Sensazione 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 Risposta Risposta Vecchio Vecchio Camicia Camicia Crescere Crescere Tigre Tigre Solo Solo Nero Nero Aula Aula Interruttore Interruttore Sensazione Sensazione Mangiare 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 Impostato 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 Vendere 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 Mostrare. Conoscere. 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 Squillare. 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 Raccontare. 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 Pesce. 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 Orso. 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 Orologio. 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 Mangiare. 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 Impostato. Impostato. Vendere. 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 Pesce. Mostrare. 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 Conoscere Squillare Squillare Raccontare Raccontare Pesce Pesce Orso Orso Orologio Orologio Camminare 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 Lento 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 Arrabbiato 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 Speranza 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 Freddo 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 Insegnare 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 Avere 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 Terquino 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 Coltello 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 A A A A A Camminare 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 Lento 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 Arrabbiato Arrabbiato Speranza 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 AVERE TACQUINO TACQUINO COLTELLO COLTELLO A A CENA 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 PARTIRE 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 LUNGO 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 HANADRA VOLERE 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 LIBRO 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 VELOCE VELOCE SERPENTE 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 PEPE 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 LUNGO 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 PEPE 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 Taglio. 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 Insieme. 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 Parlare. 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 Giocare. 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 Contare. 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 Indossare. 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 Brutto. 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 Figlio. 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 Bisogno. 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 Insegnante. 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 Taglio. Taglio Insieme Insieme Parlare Parlare Giocare Giocare Contare Contare Indossare Indossare Brutto Brutto Figlio Figlio Bisogno Bisogno Insegnante Insegnante Dire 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 Leone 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 Mano Mano Dipingere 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 Pollice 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 Bollire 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 Contento. Contento. Gamba. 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 Piatto. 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 Dolce. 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 Dire. Dire. Leone. Leone. Mano. Mano. Dipingere. Dipingere. Pollice. Pollice. Bollire. Bollire. Contento. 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 Gamba. Gamba. Piatto. Piatto. Dolce. Dolce. Danza. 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 Giallo. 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 Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Salato. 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 Sognare. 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 Saltare. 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 Cravatta. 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 Preoccupazione. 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 Bicicletta. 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 bicicletta scusa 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 danza danza giallo dai un'occhiata salato sognare sognare saltare saltare cravatta cravatta preoccupazione preoccupazione bicicletta bicicletta scusa scusa mucca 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 colla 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 pò mucca pò pò mucca s s pensare il petto sandwich cibo cibo formica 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 capire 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 bocca bocca nipote nipote colla colla pane pane pensare pensare il petto il petto sandwich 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 cibo cibo formica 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 capire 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 cuore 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 DSA Ridere Pulito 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 Pavimento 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 Restare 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 Mettere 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 Il giro Il giro Il giro Il giro Affamato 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 Zia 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 Topo Topo Può essere Può essere Può essere Ridere Ridere Pulito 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 Pavimento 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 Restare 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 Mettere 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 Il giro Il giro Il giro Affamato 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 Zia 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 Rosso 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 Giù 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 Maiale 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 mai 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 di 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 su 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 zucchero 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 capre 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 bagnato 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 nel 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 rosso rosso giù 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 maiale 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 mai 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 di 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 su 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 fu di su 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 Capra Bagnato Nel Nel Basso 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 Pollo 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 Presto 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 Catturare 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 Dente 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 Vedere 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 Colazione Prima colazione Basso Basso Pollo Pollo Presto Presto Catturare Catturare Dente Dente Aperto Aperto Vedere Vedere Gomito Gomito Fare Fare Prima Colazione Prima Colazione Borsa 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 Raccogliere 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 Abiti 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 Fiore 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 Tutti e due Tutti e due Tutti e due Tutti e due Facile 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 Arrivo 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 Piangere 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 Guarda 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 Bere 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 Borsa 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 Raccogliere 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 Gabriele Iniziamo Raccogliere Rag Direi Sì being Part Cheers guarda guarda bere porta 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 scrivania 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 in giro in giro in giro in giro guidare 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 pieno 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 quando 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 dispessore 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 passaggio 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 simpatico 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 gatto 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 Porta Porta Scrivonia Scrivonia In giro Guidare Pieno Quando Quando Dispessore Dispessore Passaggio Passaggio Simpatico Simpatico Gatto Gatto Cappello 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 Inviare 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 turno sedersi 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 morire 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 perdere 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 grande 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 uso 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 incontrare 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 Tenere. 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 Cappello. Cappello. Inviare. Inviare. Turno. Turno. Sedersi. Sedersi. Morire. Morire. Perdere. Perdere. Grande. Grande. Uso. Uso. Incontrare. Incontrare. Tenere. Tenere. Assetato. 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 Studia. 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 Gonna. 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 Forte. Forte. forte povero braccio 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 occhio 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 rendere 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 finire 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 madre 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 assetato assetato studia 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 povero povero braccio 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 occhio occhio e scelta co Grigio Grigio Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico fornitura scolastica fornitura scolastica fornitura scolastica lieto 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 Spiacente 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 Forbici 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 Alto Alto Corpo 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 Cucinare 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 Disegnare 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 Grigio Grigio Tempo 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 Meteorologico Tempo Fornitura Scolastica Fornitura Fornitura Scolastica Lieto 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 Spiacente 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 Tempo Porcente Ça Si Il Alto Alto Corpo Corpo Cucinare Cucinare Disegnare Cavallo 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 Aspro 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 Latte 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 Bene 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 Infornare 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 Orecchio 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 Scrivi Dado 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 Spingere Spingere Pompiere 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 Ave Fazio cavallo aspro aspro latte latte bene bene infornare orecchio scrivi scrivi dado dado spingere spingere pompiere pompiere aspettare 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 riempire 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 manzo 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 grido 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 vivere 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 bellissimo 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 fermare fermare coniglio coniglio piccolo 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 aspettare aspettare riempire riempire manzo manzo grido grido vivere vivere vicino bellissimo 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 fermare fermare coniglio coniglio piccolo piccolo tritare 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 spalla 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 nuvoloso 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 astuccio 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 staccato del star pezzo stare in piedi stinas in piedi. Bella. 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 Pranzo. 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 Infermiera. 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 Cantare. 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 Sporco. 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 Tritare. Tritare. Spalla. Spalla. Nuvoloso. Nuvoloso. Astuccio. Astuccio. Stare in piedi. Stare in piedi. Bella. Bella. Pranzo. Pranzo. Infermiera. Infermiera. Cantare. Cantare. Sporco. Sporco. Modificare. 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 Berretto. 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 ancora marrone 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 adesso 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato a buon mercato muta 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 pagare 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 toccare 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 trasportare modificare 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 marrone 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 Pagare. Pagare. Toccare. Toccare. Trasportare. Trasportare. Riposo. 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 Viola. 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 Sino a. Sino a. Sino a. Sino a. Dormire. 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 Nonna. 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 Poliziotto. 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 padre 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 prendere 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 grazie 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 lezione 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 riposo riposo ziola ziola fino a fino a dormire dormire nonna nonna poliziotto poliziotto padre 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 prendere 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 grazie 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 lezione lezione godere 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 scarpe presto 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 per Pallavolo Molto Attraverso Mossa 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 Corto Corto Caramella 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 Piede Piede Godere Godere Scarpe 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 Presto Presto Pallavolo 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 Molto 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 Mossa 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 Sorriso Sorriso Sorridere Sorriso Sorriso Sorridere Genitori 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 Lavoro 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 Con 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 Sempre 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 Challere Calzini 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 Soffio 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 Aiuto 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 Leggere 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 Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Genitori Genitori Lavoro Lavoro Naso Naso Con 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 Sempre Sempre Calzini Calzini Soffio Soffio Aiuto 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 Leggere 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 Grazie a tutti.